Io, cantante, forse non so, dire cantante, o non lo so quello che so, una cosa è certa, quando ho fatto queste canzoni mi sono divertito da morire, mi sono emozionato da morire, spero che arrivi a fuori la stessa emozione e lo stesso piacere, mi metto gli occhiali se non prendo un cazzo.